tutti farfallini e farfalline e benvenuti in questo nuovissimo video. Si tratterà sempre dello slime. Allora, per questo slime ci servirà una forchetta. Io uso una per mescolare, ciotolus, questa, schiuma da barba, la mia è della Spero. Qua non c'è. Scusate, mi ero dimenticata il general, non si vede molto bene. Poi ci servirà, mamma mia, questa vista, scusate, se sono così, ma mi sono appena svegliata poco fa, quindi ancora mi devo fare. Quindi poi ci servirà, come vi ho detto, la squib. Coloranti vanno bene, continuiamo. Poi ci servirà la colla trasparente, ma potete usare anche voi la colla vinilica, ma questa non dovete saltare un po', potete saltare anche i coloranti o la sponda barba se non avete questi due ingredienti. Dopo aver messo la colla trasparente mettiamo un po' di scusate, mettiamo un po' di colorante. Come vedete vanno bene i pigmenti, eccetera. Io lo vorrei fare marrone, il mio colore desiderato, con un po' di bianco. Sai che colore? Io avevo promesso che il detersivo va bene, io so, però non so se scrivetemi nei commenti. E il Dixon, il General, il Biotesto, e l'omino bianco e non so se va bene anche il dash, non so, per lana jeans. E io aggiungerò un altro pizzico di bianco perché non mi conviene, cioè non è il colore veri, quello che desidero era veramente molto. Vabbè, che poi diventa tutto bianco, quindi attenzione. Oh mio Dio, che decorato. Questo slime, gli slime li possono fare se avete 6 anni, 5, fatevi aiutare da un adulto, perché voi non siete adatti a usare questi detersivi. Adesso mettiamo poco alla volta il detersivo. Se non avete il detersivo va bene. L'appretto si può trovare nei supermercati, che è un prodotto per le camicie e lo vendono tipo a 80, 1,80 €, 90 centesimi, magari anche di meno, non lo so raga. O lo posso vendere anche nei negozi di tappeti a contatto. Adesso mescoliamo finché non si serve un detersivo, perché guardate come dovrà uscire il vostro. Non cadere, per favore, grazie. Adesso non mettete troppo detersivo, questo slime si deve mescolare tantissimo. Tanto ora ci sarà un altro video. Farfalline e farfalline, che ne pensate? Raghi, ho girato la telecamera perché non si capiva niente. Se volete sentire come, eccomi. Il mio slime è morbidissimo. Va bene, ciao Amanda, ciao Vanessa.